Mi chiamo Roberto Bussenghi e vengo da Osmate Karate Ogni mattina mi presenta Pizzarrone Pasci la tua canna e voglio un gran galaurà Buona Berna, come ti va vecchio filibustiere? Come ti parla Verunel? Quanti corretti grappa e bevuto? Eh, come parlo, come parlo, ho sempre parlato così Aciderbolina, questa bassa pressione rischia di compromettere il mio fine settimana Ma come parli? Come parlo, ho sempre parlato così Messeri, favorisco lo documento o procedo verso l'Elvetichelande? Ma come parla? Come parlo, ho sempre parlato così Ma come ti vuoi, Rex? Oh! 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 O vedo in mantenente i passaporti o vi foro gli pneumatici C'è un po' l'energosti, è il figlio del Santo Can Che è lì, porca bella Ma che documenti? Ma che c'è? Ma che c'è? Che bello uomo, mamma Ma da tu una papina e talipano Non facciamoci riconoscere perché... Le mani intrecciate dietro la nuca Intrecciate? Come le sedi di uomo Le sedi di uomo Le sedi di uomo Usano quarti di manzo sotto le sottane Quarta di amare Non siamo ancora andati a parlare spese? Che quarti di manzo lì? Ma come parli? Hai mangiato tre cani? Ma tranquillo, Rex, nel senso del dizionario Mamma, che bello uomo Eccola col cane Uno più bello dell'altro, mamma Non facciamoci riconoscere Non è vero Ma se uno sembra Forrest Gump E quell'altro Kit Carson Morris Azzucca è la mia professionale Ma proverei attrazione per la Barbie di Usmate Karate Ricapitoliamo le generalità Lei? Colombo Teresa C'è lì la carta di Colombo Teresa Lei è la mia figlia Ma figlia Colombo Già Miss Usmate Karate Guardi che camminata Porca bella L'ho fatta studiare E lui è il mio Giovanni Colombo Mio marito Il papà Il papà Il papà della mia figlia Che c'è? Angustie? No, io Più che le angustie Io preferisco il melone Qui si parla in lingua Con la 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 lingua Si parla solo italiano Fanno detto ogni altro idioma Ma sei tu un idioma Ma se fino a lì C'è un punto che mi ha detto Carna Do canniere? Mi deve perquisire per caso Ma se Bernasconi è una guardia Il sa molto bene cosa fa Ma cosa vuoi? Cosa vuoi? Cosa vuoi? Camembert? Cosa vuole questa qua? Mamma Ma sonno Ti mangio in testa E va come mi guarda Va che uginca la galì Due donne che si battono per il Berna Cioè pensavo di vedere prima l'uomo su Marte Avete qualcosa da dichiarare o no? Eh par Google Un'altra E... Oh, oh, eh Talur Parf Via Gabriel Ti… Carетiamo di parchi capace Con parole tu Relax itito Su via e falli passare E sennò questi in cinque minuti E ti tolgo lo apprendimento di una settimana. Ciao, ciao, ne fai di paio. No, parla in dialetto. Ite, ite, ite. Le tabbe, beno, beno, beno. Troppo forti, ragazzi, l'abbiamo fatto impassire. Dovreste metterci una compagnia teatrale. Eh, Roberto, di nuovo a Codi, alla nostra età, una compagnia teatrale. Ma di, non sarebbe una bruttia di avere. E allora via alla conquista della vita. Andiamo! Ma che bella lì! Ça va, M. Bernasconi? Io sono un po' e prou, eh, a dire la verità. E se andassimo in ufficio a boire qualcosa? Ma sì, perché no? E se esagerassimo? Se andassimo in un posto che conosco io qua a Novazzano? Il Porchis 82? Ma oui, absolument! J'ai entendu qu'il è fenomenal, il Porchis 82. Il è... nickel! Bene? Cha, cha, cha. Il cuore ha le sue ragioni che la ragione non conosce. Non sai chi l'ha detto, Rex? Sai chi l'ha detto? Fan, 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 do? Eh! F***! F***! Qual è il primo tren che vi farà danser? Aller danser tous le fromage Inviter des copains qui stassent bien pousser Aller danser tous le fromage Vous allez droit devant et puis vous reculez Vous twistez en marchant, ce n'est pas compliqué Venez danser tous le fromage Si vous avez un bon ticket Alors allez-y Venez danser Tout bagage que quelqu'un qui vous plaît Attention au départ, il faut dépêcher Cool Yes, yes Agamon Agamon, hey Mes dieux les voyages On est le train de nuit Jusqu'à la dernière Jusqu'au dernier Allez-y, oui, oui Venez danser tous le fromage Hey, ragazzi, cosa fassent? Si è accesa la tesa Riprendete come si dice quella in Svizzera Se sbagli ancora esco e ti ammazzo Lo so, lo so Teresa, scusami Immagina che lei sia la Raffaella La cameriera del bar che ti porta il cappuccino al mattino E beh Non so come sia potuto succedere Ah no, no, no Il mio maestro Fontanella mi ha sempre detto Che i peccati mortali sono i tuoi Ma che problemi hai? Ma che problemi hai? Cosa prendi la mattina al corso della Shokovu? Qua prendo il Fakusan è una roba Vado?